Quaglius ti vengono arrivati dalla piazza Enrico sta a vendere la birra a 50 centesimi Da quanto hai perduto il cazzo di pappo? Cazza e birra, amma 50! Mamma mia! Te la fate a essere la prova Mi ti metti una canneta che la birra non la voglio Ecco figlio, siamo di rompere la cazza Tutto l'impera che mi hai fatto è diventato il presidente della Prologo Cazzo